Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerai i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco, del Teva Otsuka Pharmaceutical Italy SRL, ultimo aggiornamento, 7 aprile 2022. Cos'ha del Teva? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione, assumere del Teva durante la gravidanza e l'allattamento, effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari, effetti indesiderati, sovradosaggio, proprietà farmacodinamiche, proprietà farmacocinetiche, dati preclinici di sicurezza, elenco degli eccipienti, farmaci esteri. Cos'ha del Teva? Del Teva ha un farmaco a base del principio attivo dell'amanid, appartenente alla categoria degli antitubercolari e nello specifico altri farmaci per il trattamento della tubercolosi. È commercializzato in Italia dall'azienda Otsuka Pharmaceutical Italy SRL. Del Teva può essere prescritto con ricetta RNRL, medicinali soggetti a prescrizione medica limitativa, da rinnovare volta per volta, vendibili al pubblico su prescrizione di centri ospedalieri o di specialisti. Confezioni del Teva 50 mg 48 compresse rivestite con film. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare: Otsuka Novel Products GmbH. Concessionario: Otsuka Pharmaceutical Italy SRL. Ricetta: RNRL, medicinali soggetti a prescrizione medica limitativa, da rinnovare volta per volta, vendibili al pubblico su prescrizione di centri ospedalieri o di specialisti. Classe H. Principio attivo dell'amanid. Gruppo terapeutico: antitubercolari. Forma farmaceutica: compressa rivestita. Indicazioni: del Teva è indicato per l'uso nell'ambito di un'opportuna terapia di associazione per la tubercolosi polmonare multiresistente ai farmaci, MDR-TB, in adulti, adolescenti e bambini con peso corporeo di almeno 10 kg quando non altrimenti possibile istituire un regime terapeutico efficace per ragioni di resistenza o di tollerabilità, vedere paragrafi 4, 2, 4 e 5, 1. Le linee guida ufficiali sull'uso corretto degli agenti antibatterici devono essere tenute in considerazione. Posologia: il trattamento con dilamanid deve essere iniziato e monitorato da un medico con esperienza nella gestione di Mycobacterium tuberculosis multiresistente ai farmaci. Dilamanid deve essere sempre somministrato nel contesto di un opportuno regime di associazione per il trattamento della tubercolosi multiresistente ai farmaci, MDR-TB, vedere paragrafi 4 e 5, 1. Il trattamento con un opportuno regime di associazione deve proseguire dopo il termine del periodo di trattamento di 24 settimane con dilamanid ai sensi delle linee guida dell'Organizzazione Mondiale della Sanità, OMS. Si raccomanda di somministrare dilamanid mediante l'osservazione diretta del trattamento, DOT. Posologia: adulti. La dose raccomandata per gli adulti è 100 mg 2 volte al giorno per 24 settimane. Adolescenti e bambini. Pazienti pediatrici con peso corporeo di da 0 a 30 a 50 kg. La dose raccomandata a 50 mg 2 volte al giorno, per 24 settimane. A 0 a 50 kg. La dose raccomandata a 100 mg 2 volte al giorno, per 24 settimane. Per i pazienti con peso corporeo inferiore a 30 kg, vedere il riassunto delle caratteristiche del prodotto relativo del Teva 25 mg compresse dispersibili. Pazienti anziani, età 65 anni. Non ci sono dati disponibili negli anziani. Compromissione renale. L'aggiustamento delle dosi non ha considerato necessario in pazienti con compromissione renale lieve o moderata. Non ci sono dati sull'uso di dilamanid in pazienti con compromissione renale severa e il suo uso non ha raccomandato, vedere paragrafi 4 e 5, 2. Compromissione epatica. L'aggiustamento delle dosi non ha considerato necessario in pazienti con lieve compromissione epatica. Dilamanid non ha raccomandato in pazienti con compromissione epatica da moderata a severa, vedere paragrafi 4 e 5, 2. Popolazione pediatrica. La sicurezza e l'efficacia di del Teva nei bambini con peso corporeo inferiore a 10 kg non sono state ancora stabilite. I dati al momento disponibili sono riportati nei paragrafi 4, 8, 5, 1 e 5, 2, ma non può essere fatta alcuna raccomandazione riguardante la posologia. Modo di somministrazione. Uso orale. Dilamanid deve essere assunto con cibo. Controindicazioni: ipersensibilità al principio attivo o ad una qualsiasi degli eccipienti elencati al paragrafo 6, 1. Albumina sierica 2,8 g/dl, vedere paragrafo 4, circa l'uso in pazienti con albumina sierica a 0 yen 2,8 g/dl.
Co-somministrazione con farmaci forti induttori del CYP3A4, per esempio carbamazepina. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Non ci sono dati sul trattamento con dilamanid per PA di 24 settimane consecutive, vedere paragrafo 4.2. Non ci sono dati clinici sull'uso di dilamanid per il trattamento di. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Effetti di altri medicinali su del TIBA. Induttori del citocromo P450 3A4. Studi clinici sulle interazioni farmaco-farmaco in soggetti sani hanno indicato una ridotta esposizione a dilamanid, fino al 45% dopo. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni riportate su letteratura scientifica internazionale. Prima di prendere del TIBA insieme ad altri farmaci come Euroscel, Borafa Euro, eccetera. Chiedi al tuo medico o farmacista di fiducia di verificare che sia sicuro e non dannoso per la tua salute assumere del TIBA durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere del TIBA durante la gravidanza e l'allattamento? Gravidanza. I dati relativi all'uso di dilamanid in donne in gravidanza non esistono o sono in numero limitato. Gli studi sugli animali hanno mostrato una tossicità riproduttiva, vedere paragrafo 5.3. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Si ritiene che del TIBA possa alterare moderatamente la capacità di guidare veicoli e di usare macchinari. Ai pazienti deve essere consigliato di non guidare veicoli o usare macchinari se accusano qualunque reazione avversa con potenziale impatto sulla capacità di svolgere queste attività, ad esempio sono molto comuni cefalea e tremore. Effetti indesiderati. Riassunto del profilo di sicurezza. Le reazioni avverse al farmaco osservate più frequentemente nei pazienti trattati con dilamanid più regime di base ottimizzato, OBR, ossia incidenza 10%, sono nausea. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. Non sono stati osservati casi di sovradosaggio con dilamanid negli studi clinici. Tuttavia, ulteriori dati clinici mostrano che nei pazienti trattati con 200 mg 2 volte al giorno, ossia un totale di 400 mg di dilamanid al giorno, il complessivo profilo di sicurezza è rapportabile a quello dei pazienti in terapia con la dose raccomandata di 100 mg 2 volte al giorno. Sono state però osservate alcune reazioni con una frequenza maggiore e il tasso di prolungamento del QT ha aumentato in modo correlato alla dose. Il trattamento del sovradosaggio deve comportare l'istituzione immediata di misure per eliminare dilamanid dal tratto gastrointestinale, oltre a cure di sostegno secondo necessità. Eseguire un frequente monitoraggio con ECG. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Antimicobatterici, farmaci antitubercolari, codice ATC. Ilunga 04H06. Meccanismo d'azione. Il meccanismo d'azione di dilamanid comporta l'inibizione della sintesi dei componenti della parete cellulare dei micobatteri, acido metossimicolico e chetomicolico. Proprietà farmacocinetiche. Assorbimento. La biodisponibilità orale di dilamanid migliora con la somministrazione con un pasto standard di circa 2,7 volte rispetto alle condizioni a digiuno. Le concentrazioni plasmatiche massime vengono raggiunte in dati preclinici di sicurezza. I dati preclinici non rivelano rischi particolari per l'uomo sulla base di studi convenzionali di genotossicità e potenziale cancerogeno. Dilamanid o i suoi metaboliti hanno il potenziale di influire sull'elenco degli eccipienti, nucleo della compressa, ipromellosa ftalato, povidone, olrachi più meno, tocoferolo, cellulosa, microcristallina, sodio amidoglicolato, tipo A, carmellosa calcica, silice colloidale idrata, magnesio stearato, lattosio monoidrato, rivestimento del film, ipromellosa, macrogol 8000, titanio, fonte, foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.